è buona la pappa brava amore mangia ora scavalco di nuovo qui mi ha affamato lui è venuto a mangiare io gli avevo fatto riparo bello io ti vorrei prendere ma se tu non ti fidi avvicinarti un po' difficile non so difficile venire a portarti da mangiare sai che non mi fa un'apertura mettiamo in piance perché i cani non si sa mai ne approfittino buona la pappa si tanta fame c'è lui avete visto il piccolino poverino poverino è venuto a mangiare che fame che c'è che ti manca non gli posso dare da mangiare a lui ora vengo da voi dai ciao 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 ciao